Buongiorno a tutti, diamo il benvenuto qui in Consiglio regionale del Veneto a Palazzo Ferrofini e ai componenti del comitato per la festa della Spiga di Poiana Maggiore. Saluto innanzitutto tutti i presenti chiaramente, ma gli ospiti che abbiamo anche qui seduti qui vicino, e presento Stefano Masiero, a partire da destra, che è il vicepresidente dell'associazione, in centro Walter Zonta, che è il presidente, e Attilio Colpo, che è il segretario dell'associazione. Do il benvenuto a loro perché la festa della Spiga è una festa ormai che è arrivata alla sua 13ª edizione. Si fa a Poiana Maggiore, nel Vicentino, un comune che possiamo considerare una meraviglia della pianura berica e pianura veneta. È un comune che ospita un bene importante che è Villa Poiana, Villa del Palladio del 1549, ed è una villa che peraltro è in proprietà dell'IRV, l'Istituto Regionale Ville Venete, e per cui un bene monumentale di interesse oltre che nazionale, perché è un bene UNESCO, ma anche un bene considerato nel suo complesso, con le aree esterne, con il brolo e con le aree circostanti, interessante da un punto di vista monumentale e paesaggistico, e rispecchia anche le tradizioni dell'area, della Venezia da terra, possiamo chiamarla, cioè la Venezia della terraferma. In questo bel comune, in questo sito, la festa della Spiga, dicevo la 13ª edizione, si svolge proprio nelle aree circostanti questo complesso monumentale. Si svolge in queste aree e negli anni questa festa è molto cresciuta, abbinando valori tradizionali, la promozione di prodotti, la promozione del bene monumentale in sé, la promozione di tutta quell'area berica o area del Basso Vicentino, come vogliamo chiamarla, un'area che sta crescendo anche dal punto di vista turistico, con l'arrivo di piste ciclabili, e quindi diciamo un'area sempre più frequentata. Questa manifestazione, che dura per circa 2 settimane circa, ovviamente intervallata con delle pause, e porta, dopo vi diranno il programma, porta in dote degli eventi veramente particolari, ripeto, legati alla tradizione. Quindi si parte dal carnevale, voglio dire che è una tradizione nazionale, ma soprattutto a Poiana Maggiore poi vi spiegheranno tradizione ancora più particolare, ma proprio anche a personaggi vestiti in abiti storici, piuttosto che la dimostrazione di lavori antichi, e poi anche la coreografia che viene creata dal comitato è proprio, insomma, affascinante e di interesse. A questo uniscono anche degli eventi chiaramente per i più giovani. Ecco, io non mi dilungo oltre, mi fa piacere che siano qui a presentare questa manifestazione oggi, perché conta molti visitatori, e anche questo aiuta molto a rendere a rendere intanto fruibile quest'area, a promozionare un territorio che, come dicevo, sta molto crescendo, anche perché i turisti che stanno arrivando nella parte interna del Veneto, includo qui anche Poiana Maggiore, frequentano queste aree per i beni monumentali, come in questo caso, per il paesaggio, per i servizi offerti, ma anche e soprattutto non disdegnano l'enogastronomia del territorio. Qui faccio un plauso al Comitato della Spiga, perché sanno promuovere e valorizzare anche i prodotti locali, cioè la filiera locale. Questo per la Regione Veneto è estremamente importante. Per cui io vi ringrazio ancora di essere qui e cedo la parola a voi. So che il primo sarà Attilio Colpo. Grazie. Sì, buongiorno a tutti. Allora, io vi faccio la cronostoria, diciamo, da dove è nata questa festa. Allora, era l'anno 2010, e quando al tempo, diciamo, un gruppo, che siamo sostanzialmente questi qua presenti, un gruppo di genitori, per sostenere le attività scolastiche di cui appunto i nostri ragazzi avevano bisogno, insieme a quello che era il signor Luca Faedo, che era l'assessore alla cultura e alle iniziative sociali del comune di Poiano Maggiore del tempo, è stata pensata di fare questa festa, diciamo, di iniziare con questa festa, appunto era una raccolta fondi. La prima edizione non si è svolta, diciamo, nel sito della Villa Palladiana, ma si è svolta nella piazza del paese di Poiano Maggiore, ed è durata un giorno.
Il successo riscontrato e anche l'entusiasmo, diciamo, di chi ha partecipato, poi nel corso degli anni successivi ci ha permesso di individuare appunto il parco esterno di Villa Poiana come più consono appunto e anche più adatto a quelle che erano le proposte che volevamo fare, e da lì è nata proprio l'associazione Comitato della Spiga, che sta a significare appunto come una spiga di grano, che è composta da tutte le varie associazioni che sono presenti nel paese, nel territorio, perché la collaborazione è appunto col Comitato Genitori, piuttosto che il gruppo Alpini, piuttosto che il gruppo Giovani. Ci sono tantissime persone che collaborano per la buona riuscita di questa iniziativa. Negli anni successivi, appunto vedendo anche l'impegno che poi economico era importante, abbiamo ritenuto di svilupparla su più giorni durante il weekend, e siamo arrivati, diciamo, alle edizioni ultime, dove appunto su 2 weekend, quindi una decina di giorni, perché poi comunque vengono proposti tantissimi eventi che poi Walter vi spiegherà, diciamo da format giovanili, musicali, dove appunto i ragazzi vengono per ballare, per stare insieme, a eventi culturali piuttosto che danza e quant'altro. Ci siamo anche, diciamo, creati, ci siamo formati da un punto di vista legale e amministrativo, perché appunto la situazione lo richiedeva, e questo ci ha permesso appunto nel corso di tutti questi anni di crescere notevolmente e di avere anche come diceva Marco prima, una buona risposta, anzi direi eccellente, da quello che era il territorio di Poiana Maggiore, ma non solo, anche proprio da quello che è tutto il territorio che ci circonda, non solo del Basso Vicentino, ma anche del Basso Padovano e Veronese, perché Poiana è l'ultimo comune della provincia di Vicenza, poi ci sono le province di Padova e Verona. Ecco, questa partecipazione, che è sempre stata in crescendo nel corso degli anni, ci ha permesso di arrivare, diciamo, ad una manifestazione che è una manifestazione molto, diciamo, presente e molto anche sentita da parte delle persone che se la aspettano, insomma. Siamo riusciti a superare i 3 anni della pandemia del Covid, diciamo, indenni, e siamo ripartiti nel 2023 inaspettativamente, diciamo, con una festa molto partecipata. Questo ci ha dato la forza e anche la volontà e l'orgoglio, anche come, diciamo, organizzatori, ma anche come tutte le persone che ci danno una mano, perché qui io sono stato il presidente precedente, Walter è il presidente attuale, Stefano è stato il primo presidente, però la nostra forza è proprio il gruppo, perché il gruppo di persone che ci supportano, che ci danno una mano, parliamo di circa 140 persone, è la nostra risorsa, ed è importantissimo perché queste persone sono sempre presenti, sempre disponibili, con idee, volontà, lavoro, perché siamo tutti volontari. Ecco, quindi questo è un po', diciamo, la storia dell'associazione che ha portato a questa festa. Adesso io darei la parola a Walter se vuoi presentare la festa del 2025. Sì, ecco, grazie Attilio. Intanto volevo ringraziare il consigliere Marco Zecchinato per questa possibilità, perché questo è il secondo riconoscimento che Festa della Spiga ha, perché l'abbiamo avuto nel 2012, vi ricordate? Siamo stati a Roma dal Forum Nazionale dei Giovani con il patrocinio della Camera dei Deputati e il Ministero dei Beni Culturali. La nostra festa già al tempo era stata selezionata fra 4.500 proposte, è stata selezionata come meraviglia italiana, quindi noi abbiamo un bollino che dobbiamo essere sicuramente contenti e farcene peso di questo, perché non è semplice comunque avere questo. Oggi, dopo siamo arrivati alla 13ª edizione, è un'altra occasione per valorizzare ancora di più il nostro evento, perché non è facile comunque venire in Consiglio regionale, una sede istituzionale del Veneto, a presentare una festa che rappresenta il Basso Vicentino, l'area berica, come Marco prima accennava. Adesso anche la questione turismo, piste ciclabili, autostrada, porta comunque una facilità a raggiungere il Basso Vicentino che prima non c'era. Come spiegava prima Attilio, negli anni siamo partiti con poco, siamo arrivati a una festa che è molto sentita in paese,
ma non solo, fuori provincia. Abbiamo la bellezza dell'utilizzo dei prodotti tipici, come accennava il consigliere prima, ma coinvolgiamo tutto il paese, perché il paese nostro è un paese agricolo, cioè l'economia maggiore di Poiana Maggiore è l'agricoltura. Quindi tutti partecipano, chi come volontario della festa, chi mette il mezzo, chi comunque ci dà una mano. Quindi sicuramente la festa raggruppa completamente a 360 gradi il territorio. Quest'anno siamo arrivati alla 13ª edizione, abbiamo voluto creare qualcosa di particolare, perché siamo passati, come dicevano prima, alla zona Covid, che è stata molto dura, siamo ripartiti bene e adesso siamo arrivati nel 2025. La festa viene svolta all'interno del parco di Villa Poiana, si svolgerà dal 30 di maggio all'8 giugno, dove si susseguiranno diverse tipologie di eventi. Partiremo il 30 e 31 con degli eventi musicali per i giovani, perché comunque abbiamo visto che i nostri giovani nel territorio del Basso Vicentino tendono a spostarsi verso le grandi città, perché nei nostri territori non viene organizzate molte cose. Quindi questo sicuramente per loro diamo una possibilità importante di rimanere da noi e portare l'economia, anche le nostre attività commerciali e tutto. Il 1° giugno, oltre all'evento musicale e varie tipologie di eventi dei mestieri di una volta a trombini o altre cose, si svolgerà in notturna il Carnevale. Il Carnevale è un evento che sul nostro territorio negli anni è cresciuto tantissimo, perché siamo partiti con 8 carri, quest'anno siamo arrivati a 18 carri allegorici. Quindi diciamo che non voglio dire che forse il Carnevale è migliore del Veneto, ma per un paese come Poiana Maggiore avere 18 carri allegorici sicuramente è un vanto che possiamo spendere sicuramente. Nel continuare utilizziamo anche una serata di villeggendo, un pomeriggio con villeggendo con la presentazione di un libro di Geronimo Stilton, quindi anche per i bambini. Faremo sempre con villeggendo la presentazione dell'autrice Natasha Stenfalenko, che farà sempre con villeggendo nel martedì 3. Il mercoledì 4 l'abbiamo dedicato all'associazione sportiva calcistica dilettantistica Poiana, che ha vinto il campionato quest'anno di seconda categoria ed è passata in prima, e la nostra associazione offrirà il pranzo a tutti i tesserati. Poi sul fattore delle offerte o cosa ne parlo poi alla fine, perché è un'altra cosa che noi ne diamo fieri. Il giorno poi 5, 6 e 7 sono eventi musicali. La domenica 8 si alternerà comunque con saggi di danza e la serata finale si svolgerà con la selezione di Miss Mondo 2025, quindi un'altra serata molto importante, perché lì vengono elette a livello provinciale le Miss che poi andranno eventualmente alle fasi finali, quindi anche questo sicuramente per noi è un valore d'orgoglio. Sicuramente quest'anno abbiamo trovato delle difficoltà, perché sapete che il bene monumentale dobbiamo tutelarlo, noi ci impegniamo al massimo per fare questo. E tutto questo, tornando a quello che diceva prima Attilio, che era nata proprio per raccogliere fondi e dare poi alle varie associazioni. Noi, come associazione, in questi anni abbiamo donato circa 40-45 mila euro. Non per ultimo, la settimana scorsa abbiamo fatto delle donazioni pari a 7.000 euro per le scuole materne, per il gruppo dei missionari che abbiamo lì, ai Cavalieri dell'Ordine di Malta, al gruppo Alpini di Poiana Maggiore, che è un gruppo molto attivo sul nostro territorio e che ci aiuta molto nella manifestazione con i loro volontari. Quindi sicuramente la festa crea un indotto, ma proprio noi da statuto dell'associazione è quella poi anche di donare anche alle associazioni che ne necessitano o che chiedono comunque una mano. Ecco, questa è Festa della Spiga. Lascio a te Marco. Sì, beh, innanzitutto ringrazio
Attilio Colpo e Walter Zonta che sono intervenuti raccontando lo spirito appunto con cui è nata questa festa e come si è sviluppata. Mi sento di condividere insomma questo sentimento di gratitudine, voglio dire a loro, a voi e a tutti i volontari, perché effettivamente riuscire a creare degli eventi attrattivi, insomma, quindi dove tutti possono fruire di un'opportunità di svago per mangiare, per accedere ad eventi culturali, musicali, ma dall'altra parte riuscire a trovare anche in questo frangente delle risorse per le comunità locali, credo sia veramente motivo di vanto per voi, per tutti voi, ma anche proprio per la comunità di Poiana Maggiore. Io voglio veramente fare un plauso a tutto il gruppo di volontari che ho visto attivi in queste settimane, ma poi ancora di più durante la festa, perché è un momento importante, un momento di relazione, un momento di socialità. E per riagganciarmi alle parole del presidente appunto Walter Zonta usate poco fa, è anche un modo per fare rimanere i giovani e anche le persone che devono spesso da queste aree muoversi sul territorio, perché magari non hanno molte occasioni, no? In queste aree sviluppate sì, ma ancora rurali e magari quindi con dei punti d'attrazione un po' lontani. In questo periodo che va da maggio, diciamo, fino a settembre, invece ci sono molte manifestazioni, questa è una tra le maggiori, proprio sul territorio all'aperto, e si popolano anche di persone che invece vengono da fuori e anche da lontano. Per cui ecco, io in chiusura voglio complimentarmi veramente ancora con voi e dopo fare un appello, visto che siamo sulla diretta del canale regionale, a chi ci ascolta e anche al divulgare che il 30, 31 maggio e 1, 2, 3, 5, 6, 7 e 8 giugno sarà attiva appunto la festa della Spiga nella sua 13ª edizione, quindi vi invitiamo a frequentare tutti gli eventi. Grazie e complimenti ancora a voi.